Sto che c'è ragione Ah, perché c'è ragione? No Coraggio che c'è Vorrei Mi choro? Non, non io mi choro Non ti choro, non ti choro Non ti choro Non ti choro Sono una famosa Non ti choro C'è ancora qui? Non ti choro E questo anche Sì, non ti choro E allora E allora Ma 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 Il nostro corso gratuito www.mesmerism.info Il nostro corso gratuito www.mesmerism.info